faccio sentire cosa ha detto il sindaco di Firenze su questo, perché ha detto una frase anche, diciamo, che ha creato qualche polemica. Me lo fai sentire? Poi vado da Fontana. Sì, qualche giorno fa a 8:30, sentiamo cosa ha detto appunto Renzi su Bossi e sulla Lega. Matteo Renzi. La Lega al governo era la grande madrina del federalismo e non abbiamo mai avuto governo più centralista di quelli degli ultimi governi Berlusconi. Quando entra in un partito politico l'idea che il leader debba cooptare il figlio per fargli fare carriera, beh, queste sono cose che vanno bene in Corea del Nord, non è che vanno bene in Italia o se vuole in Padania. Se c'è un simbolo del fallimento della Lega, mi permetto di dire, è in quel tesoriere che ha una faccia anche lombrosianamente molto particolare. Va bene, se la prende anche con l'ombroso, quel pace protesta. Sì, ma era una battuta. Questo popolo dividi, perché siamo un popolo dividi, che maramaldeggia sistematicamente sugli zoppi, gli infermi e gli sciancati, perché con Bossi di 4 anni fa, col cavolo che si andava in giro. No, non parlo in questo caso. Prego. In questo Sul caso è il Trota sindaco spara di Firenze che si comporta che in un modo incivile, non in allora, poco. Chiamiamole cose. Faceva una No, battuta, ma anche una quello che battuta facciamo infelice, noi, sorrisetti, fuori l'ombroso, appena si vede il Trota, tutti a sorridere e a ridere che c'è il Trota, il fesso nazionale, come se Nildeiotti non è diventata presidente della Camera perché era la compagna del Togliatti. Ma che dici? Ma dai, state elette, ma cosa vuol dire che la Iotti e il Trota è il Trota? Per favore. Ma voi non lo fate? Posso esprimere mezzo dall'insolenza dei demagoghi, questo è. Ma cosa c'entra la Iotti come il Per Trota? dire che tutto è così. No, non è tutto così. Ma non è, C'è chi studia, chi non studia, chi si frega le lauree, chi invece se le fa. Cioè lo spessore politico di Nildeiotti non è paragonabile a quello del Trota. Ma che cosa c'entra lo spessore? No, chiedo. È come la democrazia, ci la misuriamo.